Bella Ciao è un canto popolare che, qualunque sia la sua origine, nel dopoguerra è diventato un canto simbolo della resistenza e della libertà. È stato cantato, è tuttora cantato ed è stato inciso in tutto il mondo. Esistono tantissime versioni, tanti arrangiamenti, trascrizioni, adattamenti. A me piace quello basico, quello normale, senza tanti fronzoli. La trascrizione che ho qui davanti è articolata nelle classiche 6 strofe e con 3 tonalità diverse. Le parole sono quelle che conosciamo tutti, a volte differiscono di qualche parola da versione a versione. Io trovo la frase più bella, quella alla fine, e questo è il fiore del partigiano morto per la libertà. Il corpo del partigiano sepolto lassù in montagna che diventa un fiore. E il fiore, questo fiore, è il simbolo della libertà. Dedico questa piccola esecuzione, che non ha nulla di artistico né lo vuole essere, a mio padre partigiano che 75 anni fa, con i partigiani di Giustizia e Libertà, entrava a Torino il 25 aprile. Viva il 25 aprile, viva la resistenza, viva i partigiani, viva la Repubblica, viva la libertà, viva la Costituzione, viva l'Italia.